dolce casa. Oggi vedremo l'organizzazione del frigo e la sua pulizia. Spero proprio che questo video vi piaccia. Inizio con lo svuotare completamente tutto il frigo. Per una pulizia più accurata ho smontato tutti i ripiani del frigo. Non so come mai all'interno del frigo si sono create queste macchie rosse, righe rosse. Per farle andare via ho dovuto utilizzare lo sgrassatore proprio per togliere via le macchie più ostinate.
pensato a questo modo per pulire il canale di scolo del frigo. Voi conoscete altri metodi? Dopo aver tolto lo sporco più ostinato, ho fatto la normale pulizia con l'aceto.
Direi che la pulizia è venuta molto bene. Cosa ne pensate? Grazie mille per aver guardato il video. Dolce casa a tutti!